Ragazzini armati di coltello ad Albarella, solo i pochi giorni dalla tragedia di Rovigo, l'ennesimo episodio violento che poteva avere un risvolto drammatico. Nei pressi del centro sportivo è scoppiata una feroce lite tra un sedicenne e un uomo di 27 anni. In un attimo il diverbio è degenerato ed il minorenne ha estratto un coltellino e senza esitare ha colpito il rivale. Scongiurata la tragedia grazie all'arrivo degli uomini della sicurezza che hanno bloccato il sedicenne e poi l'arrivo dei carabinieri per le indagini. Il ferito è stato portato in ospedale per essere medicato, le sue condizioni non sono preoccupanti. Grave invece questo fenomeno sociale, lo ribadisce anche il sindaco di Rosolina Mare. È un segnale sociale comunque che ci deve far riflettere, soprattutto capire anche le nuove generazioni, cioè fare anche una sana educazione che sicuramente parte dalla famiglia, cioè non è che uno tira fuori un coltello così con facilità. Solo qualche giorno fa si è consumata la tragedia nel cuore di Rovigo, ora diventata zona rossa. Una rissa fra due gruppi, da una parte dei giovani tunisini, dall'altra pakistani. Ad avere la peggio, Amine Gara, 23 anni tunisino, colpito con un coccio di bottiglia e morto poco dopo. Per questo sono state fermate 5 persone. Intanto Rovigo rimarrà blindata fino ad ottobre, poi verrà presa la decisione se prorogare la zona rossa oppure no. In queste ore intanto si è svolto un altro vertice in prefettura a Rovigo con la presenza di vari sindaci. Sul piatto anche il tema della sicurezza. È una tematica costante, con la prefettura siamo tutti in contatto come amministratori, il prefetto ci sta dando anche una mano forte con riunioni, con la gestione anche dei singoli eventi che magari possono attrarre anche tanto pubblico, di conseguenza anche la possibilità insomma, che ci siano anche queste risse, però ecco, c'è un coordinamento costante e importantissimo che la prefettura e con tutto il tavolo della sicurezza provinciale stanno facendo su tutti i comuni della provincia di Rovigo, ma in particolare i comuni turistici. Su quanto accaduto ad Albarella stanno invece indagando i carabinieri per capire i motivi che hanno portato alla lite.